si mangia la polenta buona sugo con le costine parote sedano cipolla e salsiccia è una tavola ora mi mangio pure la tavola raccogliamo il formaggio qua un po' di costina scherziamo un po' non si è visto mai a tagliare la polenta con il cortello vedi però esatto un pezzo di questa è un pezzo di costina e se sbriciola non ce la faccio insistiamo eccola abbinamento perfetto no volete aprite la bocca amm il programma è un maraviglio è un po' E questo che è buono, la pelle sull'osso. Vedi come si svela, questo lo diamo al cane, quest'altro l'azzorcio, la ciccia e la polenta me la mangio io. La costina. Vedete che me la finisco. Mamma ha fatto un buon lavoro. Il suo è speciale, perfetto. Dai che è finita. Quattro pezzi. Meno 3, meno 2. Finisce. Buon pomeriggio a tutti. Mi saluta Giuseppe, al prossimo video. Ciao ciao. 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 Ciao.